Allora, io e Oliver, siamo a Rimi. Sono tre ore che stiamo a girare. Ok. Mi sono preso un dolore di gambe. A te come stai? Tutto a posto? Un po' di sonnellino, però... Questo è un grande amico mio. Non senti davanti, come diceva Oliver. Saluto da Rimini. Let's go, baby. Let's go, baby. Let's go, baby. Let's go. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.